Questa interrogazione riguarda la ACC di Borgo Valbelluna, un'azienda di cui la Regione si è già occupata anche tramite l'unità di crisi Veneto Lavoro, che sappiamo essere coinvolta in una grave crisi di liquidità, malgrado l'azienda in questi ultimi mesi abbia raggiunto livelli importanti sia in termini di produzione, di vendite e di fatturato. L'interrogazione dunque è rivolta al Presidente della Giunta, in questo caso dovrebbe rispondere l'assessore Donazzan, per sapere, dopo diversi mesi che la questione è sul tavolo, quali sono le iniziative e gli interventi che la Regione ha messo in campo e intende mettere in campo per rispondere a questa grave crisi che riguarda un'importante azienda del territorio bellunese. La società deve oggi affrontare una grave crisi di liquidità, per risolvere la quale la Regione, tramite la sottoscritta, coadiuvata dall'unità di crisi di Veneto Lavoro, sta vagliando tutte le strade possibili, partecipando attivamente a tutti i tavoli di discussione, sia ministeriali che territoriali. L'ultimo incontro, tenutosi su iniziativa regionale lo scorso 14 maggio, su indicazione del Presidente Zaia, aggiungo, ha visto la partecipazione dei principali clienti e fornitori dell'azienda per individuare, con il supporto e nell'interesse di tutti i partecipanti, le modalità di sostegno industriale e finanziario nei confronti di ACC, per consentire di superare questo momento di difficoltà. La Regione infatti ha ritenuto indispensabile coinvolgere l'intera filiera per supportare l'azienda in difficoltà, ma anche per tutelare la filiera stessa. Al termine dell'incontro è stata concordata un'agenda di incontri bilaterali per dare corpo ad una contingency plan che traghetti l'azienda verso il consolidamento industriale e finanziario. L'interlocuzione con l'Europa è stata del tutto inadeguata e oserei dire fallimentare ad oggi, perché era necessaria un'autorizzazione per superare gli aiuti di Stato. Questa non è stata ritenuta soddisfacente nelle interlocuzioni istituzionali, la qual cosa ha determinato un grave vulnus per quanto riguarda la possibilità di ACC di attingere a risorse anche attraverso il sistema del credito che attendeva l'autorizzazione per gli aiuti di Stato. Quindi il problema, incagliatosi in una insufficiente, inadeguata interlocuzione tra il Ministero, il Governo, non il Ministero dello Sviluppo Economico solamente, ha portato ad alcune problematiche che oggi rappresentano il grave danno per l'azienda, cioè la liquidità. Ringrazio l'assessore Donazzan per la replica che in parte ci spiega come questa azienda con le proprie forze, attraverso l'amministrazione straordinaria, il commissario, l'impegno delle lavoratrici e dei lavoratori, malgrado le difficoltà di liquidità, stia riuscendo a garantire prestazioni e performance importanti. Quindi siamo di fronte ad una realtà, l'assessore stessa l'ha confermato, unica in Italia, strategica. Siamo di fronte ad un'amministrazione straordinaria e a 316 lavoratori che con impegno, malgrado le difficoltà, stanno portando avanti una produzione industriale. Siamo di fronte ad un governo che si sta occupando della questione posso soltanto registrare, assessore, la sua critica nei confronti del Ministro dello Sviluppo Economico della Lega Giorgetti. La mia domanda però era cosa intende fare la Regione, perché lei ci ha raccontato cosa non hanno fatto gli altri, ci ha raccontato che fate tavoli in cui incontrate tutti i partner, ma lei sa meglio di me, assessore, che in queste case servono idee, proposte concrete e possibilmente anche qualche risorsa. Oggi all'ordine del giorno c'è anche una mozione presentata dalla consigliera Ostanel, che come me, insieme a me, sta seguendo da vicino questa vicenda, in cui ad esempio avanza la consigliera Ostanel una proposta, cioè un coinvolgimento diretto, ad esempio di Veneto Sviluppo o di altre strutture di cui la Regione può disporre per aiutare questa difficoltà di liquidità che il Ministro Giorgetti non è stato in grado di risolvere con l'Europa. Ecco, io credo che i tavoli, la necessità di dialogare con tutti sia l'impegno minimo indispensabile che una regione come il Veneto deve mettere in campo per preservare una realtà così importante sia dal punto di vista della produzione strategica sia della collocazione territoriale, cioè la provincia di Belluno, che notoriamente ha fatto i conti in questi anni con una serie di difficoltà a cui questa si va
ad aggiungere. Concludo dichiarandomi totalmente insoddisfatta non tanto della risposta dell'assessore Donazzani in termini formali, ma dai contenuti, cioè dall'assoluta assenza di impegni e di programmazione di questa Regione rispetto a questa grave crisi industriale. Grazie.